Non farò parte io del cast di questa stagione, ma ci sarò in Lollo 2? No. Ah, ma sei venuto a fare solo questo? Pensavo che era palese che ci fosse. Sono venuto a fare solo questa cosa. Solo questa cosa. Questa cosa non è vera, palesemente. Secondo me è vera. Potrebbe essere. E l'hai fatta benissimo. Potrebbe essere. Ah, è vero, io c'ero? No, no, non ci sei mai. C'è, c'è. Beh, io non ho fatto colpo su Frank quest'altro. No, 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 non ci sei mai.